Musica Pré? Allez! Contra attacca, no va là. On guarde. Pré? Allez! Allez! Poi! On guarde. Pré? Allez! Allez! Attacca, no va. On guarde. Pré? Allez! Alla! Attacca, no va. On guarde. Pré? Allez! Attacca, no va. Pré? Pré? Pré, attacca. Mon guarde. Pré? Pré? Tiens, là. Attacca, no va. Attacca, no va. Attacca, no va très vite, va. Attacca, no va. Attacca, no va là. Attacca, no va. Attacca, no va. Buon gara, prego, alle Alta, prego Buon gara, prego, alle Alta, prego, alle Buon gara, prego, alle Alta, prego, alle Alta, prego, alle Alta, prego, alle Grazie. Alla. Un go. Un go. On gatto. Pre? Alla. Alta. Un go. Un go. Un go. Bon gatto. Pre? Alla. Allee. Allee. Contra attacca. Allee. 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 ules. Allee. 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 3 4 4 4 4 6 6 6 7 8 8 9 10 10 11 11 12 11 12 12 13 14 15 16 16 20 20 20 15 20 21 21 22 22 23 22 23 28 24 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.